io sono Livio di Gibbo Tour e oggi vi porterò a fare un giro con me. Siete pronti? Allacciate le liane! Andiamo in Abruzzo, all'Aquila. Queste saranno le tappe della nostra gita. L'Aquila si trova alle pendici del Gran Sasso, nella valle dell'Eterno, a 721 metri sul livello del mare, terza tra i capoluoghi di provincia italiani più alti. Leggenda vuole che l'Aquila venne fondata dall'unione di 99 castelli, 99 piazze, 99 chiese e 99 fontane. Storicamente la fondazione viene fatta risalire al 1254, con l'atto dell'imperatore Corrado IV di Svevia. Il centro storico è circondato da una cinta muraria medievale, lunga circa 5 km, su cui si aprono 4 porte d'accesso principali e 15 secondarie. La città si sta lentamente riprendendo dal disastroso terremoto del 2009. Lasciamo l'auto al parcheggio gratuito di via Guelfi e prendiamo via Sassa per fermarci a visitare la particolare basilica di San Giuseppe Artigiano. Edificata nel XIII secolo nell'antica Miterum, dopo il devastante terremoto del 1703, rimase abbandonata per più di un secolo, quando venne affidata alla confraternita di San Giuseppe dei Minimi. Nel 2008 divenne parrocchia universitaria. All'interno troviamo un capolavoro di scultura tardogotica, il monumento Componeschi, del 1432, di Gualtiero d'Alemania. Qui il conte Ludovico è rappresentato come cavaliere trionfante e come defunto, con angeli ai lati. Il sarcofago è decorato con rilievi e stemmi gentilizi. Nella nicchia della cappella Gaglioffi troviamo il compianto della Vergine su Cristo morto del XV secolo. Durante recenti lavori di ricostruzione sono stati ritrovati affreschi del XIV secolo. Proseguiamo per Piazza Duomo, sede del mercato dal 1303, che si trova in pendenza su un notevole dislivello. Le 2 fontane gemelle, presenti fin dal XIV secolo, a capo piazza e a piedi piazza, sono conosciute come Fontana Vecchia. Le statue sono del 1930. La cattedrale, il Duomo dei Santi Massimo e Giorgio, è di fine 200, con facciata neoclassica e dipinti del XV secolo. Non è visitabile. La chiesa di Santa Maria del Suffragio venne eretta per commemorare le vittime del terremoto del 1703. La facciata dalla forma concava è tardo barocca con ispirazione al Borromini e accenni rococò. Lo scheletro rappresenta la morte e reca l'iscrizione in latino: ai morti non giovano le lacrime, ma preghiere, suppliche ed elemosine. L'interno è a croce latina. La maestosa cupola è di 35 metri. Passiamo per la Fontana del Nettuno, del 1881, con statua in terracotta dipinta in bronzo. La fontana luminosa è del 1934 ed è composta da 2 statue in bronzo che sollevano la conca abruzzese, il tradizionale contenitore per il trasporto dell'acqua. È particolarmente suggestiva quando l'acqua viene illuminata dal sole. L'auditorium del parco è in legno ed è stato progettato da Renzo Piano, realizzato nel 2012. Arriviamo al Forte Spagnolo, costruito per volere del viceré spagnolo Don Pedro di Toledo, dopo la conquista dell'Aquila del 1529. Venne utilizzato come residenza del governatore spagnolo e in seguito all'invasione francese come alloggio delle truppe transalpine. Durante la Seconda Guerra Mondiale divenne comando e prigione delle truppe d'occupazione tedesche. Nel dopoguerra si trasformò prima in carcere e poi in museo. I 4 massicci bastioni, ognuno dotato di una cisterna autonoma per l'acqua, sono circondati da un fossato largo 20 metri. Al suo interno è visitabile la Sala del Mammut. Lo scheletro dell'animale venne rinvenuto nel 1954 in una cava d'argilla per la produzione di laterizi, poco distante dalla città. Si tratta di un maschio di mammut meridionali, vissuto 1.300.000 anni fa. Gli studi hanno stabilito che l'esemplare morì a 55 anni d'età. Pesava come 140 uomini, 11.500 kg. Perse probabilmente una zanna in combattimento. A causa del peso di 100 kg da controbilanciare della zanna rimasta, sviluppò la scoliosi. Proseguiamo visitando la Basilica di San Bernardino del 400, distrutta dal terremoto del 1703 e ricostruita in stile barocco. Il soffitto è a cassettoni laminato in oro.
Conserva la pala in terracotta invetriata, Resurrezione, incoronazione di Maria e quattro santi, di Andrea della Robbia, del 1500. Nello stesso periodo troviamo anche il mausoleo di San Bernardino, in marmo. Nella lunetta della facciata si trova un bassorilievo della Madonna con Bambino e Santi. All'esterno la scalinata monumentale collega la parte medievale dell'Aquila, in basso, a quella rinascimentale, in alto. Dopo aver pranzato in centro città, andiamo verso Porta Rivera per vedere la fontana delle 99 Cannelle. A pianta trapezoidale, originariamente costituita da un elaborato sistema simbolico astrologico, venne eretta su progetto dell'architetto Tancredi da Pentima nel 1272. Il rivestimento scacchiera bianca e rosa risale al 400. Ha 93 mascheroni barocchi in pietra con formelle con fiore e rosone, a simbolo del ciclo della vita. 6 cannelle singole a rappresentare le piaghe di Cristo. Tappa successiva, il Munda, Museo Nazionale d'Abruzzo. Situato nell'ex macello cittadino, qui possiamo ammirare il rilievo con ludi gladiatori del I secolo a.C., il calendario miterino in marmo, il coperchio in pietra di un'urna cineraria col serpente attorcigliato. Ammiriamo Dormitio Virginis, del XIV secolo, con il corpo della Vergine attorniata dagli Apostoli, Gesù che regge l'anima della madre, mentre in basso l'arcangelo Michele taglia le mani di Gefonia, che aveva osato gettare il feretro a terra, mentre a Ruben si seccano le mani per aver avuto lo stesso pensiero. Vediamo anche l'Annunciazione del 1410 di Gualtiero d'Alemagna, capo di 300 scalpellini che lavorarono al Duomo di Milano e alla Cattedrale di Orvieto. Recuperiamo l'auto e dirigiamoci alla Basilica di Collemaggio, fondata nel 1275 da Celestino V, quando non era ancora Papa. Ispirato da un sogno in cui la Vergine Maria gli chiese di erigere in questo luogo una chiesa in suo onore. Si iniziò con la costruzione di un muro di contenimento della collina. La nuova costruzione si sovrappose al precedente oratorio dei monaci. La facciata decorata con marmi bianchi e rosa è del XV secolo. Le cappelle interne sono decorate da affreschi dello stesso periodo. Sulla parete sinistra della basilica si trova la monumentale Porta Santa, con lo stemma dell'Aquila e la lunetta con la bolla del perdono, sorretta da Celestino V. A fine agosto si celebra la Perdonanza Celestiniana, una festa con costumi d'epoca. Nell'area esterna si sviluppa il Parco del Sole, un bel giardino pubblico nel quale si trova l'Anfiscultura, un teatro monumento della scultrice Beverly Pepper, del 2018. Qui finisce la nostra visita. Iscrivetevi al canale Gibbo Tour per nuovi itinerari. Potete seguirmi anche su Instagram e Facebook per rimanere sempre aggiornati sulle curiosità di viaggio. Siete pronti? Adagiate le liane!